bravo è fatto eh, te lo dico solo impegnati ma ti dico che è fatto bravo non fatti inseguire così eh il re è solo eh la mi toglietta d'oro, drago usala tu lo vuoi umiliare io ho fatto due scale e è rimasto incascato il sol immaginarlo al suo panico esatto è un panico fammi tornare in lobby va un'idea era stato divertente questa partita dieci stelle